Arrestato e portato in carcere il 24enne di Chioggia, accusato di aver accoltellato la turista tedesca a Sottomarina, era in ospedale senza misure a suo carico. Ad Olo, anziano rapinato della collana fuori dalla chiesa alle 9 del mattino. Il sindaco lancia un appello alla rapinatrice invitandola a costituirsi. Strage sfiorata in A4 a Melo, dove lo scoppio di uno pneumatico fa schiantare un tir sulle barriere che separano le carreggiate. Fortunatamente le strutture tengono ed evitano il salto. Invitato in una nota discoteca di Jesolo per una serata, evento annullato perché il trapper Baby Gang è stato arrestato a Milano. Le polemiche e le parole del locale, il Kings. $2.400 imprese in meno rispetto all'anno scorso, aumentano i fallimenti e rallenta l'export. Il Veneto produttivo si sta fermando, l'allarme lo lancia la CNA che chiama in causa anche la politica regionale. Predire gravi patologie cardiache come l'infarto attraverso un innovativo screening cardiovascolare lo hanno presentato al Centro di Medicina a Mestre. Telespettatori di Antenna 3, buonasera, ben ritrovati. Il telegiornale di Venezia, questi dunque i titoli. Cronaca in primo piano perché se fino ad oggi era soltanto indagato e non aveva misure cautelari a suo carico e si trovava in ospedale, adesso è stato arrestato e portato in carcere. Parliamo del 24enne di Chioggia, accusato di aver accoltellato la turista tedesca a Sottomarina. Decisivo ritrovamento del casco. È in carcere con l'accusa di tentato omicidio il 24enne indagato per l'accoltellamento di una turista tedesca in via Vittor Pisani a Sottomarina. I carabinieri hanno eseguito l'ordinanza di custodia cautelare emessa dal GIP del Tribunale di Venezia nei confronti del giovane che 24 ore dopo il fatto era stato ricoverato nel reparto di psichiatria dell'ospedale di Chioggia a seguito di un accertamento sanitario obbligatorio disposto dal sindaco Mauro Armelao. Ora il passaggio in carcere. Non è una cosa così semplice da ottenere, un'ordinanza di custodia cautelare vuol dire che delle prove a carico di questo sospettato ci sono fondate, il GIP non firma sicuramente un'ordinanza su ipotesi che potevano fare comunque i militari o comunque le forze di polizia. L'aggressione ha scosso profondamente Chioggia e non solo. La giovane turista era stata raggiunta da 16 coltellate mentre portava a passeggio il cane. Solo il provvidenziale intervento di alcuni passanti aveva, secondo gli inquirenti, scongiurato il peggio, facendo fuggire a piedi l'aggressore. Lei scappa via verso questa via Spucci, non so come si chiama questa via. È detto l'uomo col casco è magro, ma per il viso non hai visto niente. Le ricerche degli inquirenti di un uomo col casco avevano portato alla casa dell'indagato. Ecco il fratello e la zia il 3 settembre, 2 giorni dopo l'aggressione e poco dopo l'arrivo dei carabinieri. Ho fatto un po' di domande a mia mamma, un po' a mio fratello e hanno perquisito la camera, dopo si sono scusati e sono andati via. Lui non ha un casco integrale. Non l'ha mai avuto il casco integrale. Nel comunicato col quale i carabinieri di Chioggia annunciano l'arresto del 24enne, avvenuto il 12 settembre, si parla anche del ritrovamento nell'abitazione del casco indossato al momento dell'aggressione, che, si legge, assieme a dichiarazioni di testimoni e filmati di videosorveglianza, avrebbero consentito di raccogliere in tempi brevi gravi indizi di colpevolezza. Finché non ci sarà una sentenza di condanna, si deve parlare di presunto colpevole. Ecco, io ci tengo a ribadire questo, comunque massima fiducia nelle forze di polizia, nell'Arma dei Carabinieri in questo caso e massima fiducia senza ombre del dubbio anche nei confronti della magistratura. Dal sindaco di Chioggia al sindaco di Dolo che lancia un appello alla giovane rapinatrice che ha strappato la collana a un 83enne, Guido Zecchin, ieri mattina all'uscita dalla messa a Dolo, un fatto che sta facendo discutere ovviamente e quanto accaduto lo racconta proprio lo stesso Zecchin ai nostri microfoni. Ho dovuto cedere perché lei è una forza incredibile, mi ha graffiato la mano che mi ha portato via dalla pelle e a un certo momento io
ho deciso di arrendermi. Un colpo secco, uno strattone veloce sotto la polo e il giacchino che Guido Zecchin, 83 anni, indossava. Erano le 9 del mattino di domenica, il solito passaggio per una preghiera per la moglie alla chiesa di San Rocco nel centro di Dolo e la passeggiata verso casa. Una ragazza dai 20-30 anni, cioè non sia un po' difficile, con uno zaino sulle spalle, tutta attilata, e mi viene vicino, mi parla mezzo italiano, mezzo poco italiano, tutto straniero, e dice: guardi, lei le piacerebbe fare l'amore con me? Insistente, la giovane donna di massimo 30 anni non lascia mai l'anziano e comincia a seguirlo per la via pedonale d'Auli. Fatto un po' di metri, mi giro e me la rivedo. Ho detto: basta, no? Vai via. No? A un certo momento mi è saltata addosso e mi ha preso la collana, che io ero vestito con la collana sotto, no? E me l'ha strappata di forza. Dopo aver provato a porre resistenza, il signor Zecchin ha avuto la lucidità di mollare la presa. E avevo paura che avesse qualcuno, che di solito sono mai da sole, no? Appena accaduto, il fatto è stato denunciato ai carabinieri. Ora al vaglio le telecamere di videosorveglianza della zona per identificare la ragazza che ha commesso la rapina. Su questo bisogna fare una riflessione, no? Verso una intensificazione anche di quelli che sono i controlli, i presidi sul territorio. Un appello però lo voglio fare a questa persona affinché veramente ripensi a ciò che ha fatto e ridia il maltolto, ponendosi verso le autorità competenti dicendo che ha sbagliato. La paura stamane, poco dopo le 9, nel tratto a 3 corsie dell'autostrada 4 tra Meulo e Bivio A4 A57 in direzione Venezia, quando un camion si è schiantato contro la barriera di sicurezza centrale dopo lo scoppio dello pneumatico anteriore e sinistro. Provvidenziale la presenza delle barriere centrali che hanno retto al violentissimo urto, impedendo così il salto di carreggiata del mezzo che avrebbe portato sicuramente a un epilogo davvero drammatico, tragico. Sul posto la polizia stradale, il 118, i vigili del fuoco e il personale di Autostrade Alto Adriatico. Al momento dell'incidente del tratto non c'erano particolari problematiche alla circolazione. Provvidenziale la presenza di quella barriera che davvero ha scongiurato quello che poteva essere una strage che richiama ovviamente quanto accaduto in passato con salti di carreggiata di questo tipo. A Jesolo adesso, dove c'è polemica, parliamo di un evento musicale in una notissima discoteca al quale doveva essere presente un noto trapper che però è stato arrestato. Allora la polemica di Vampa. Arrestato giovedì scorso in flagranza di reato per possesso illegale di arma da fuoco. Il trapper 24enne Baby Gang si trovava in un albergo a Milano. Nella stanza la polizia ha trovato una pistola con la matricola Brasa e il caricatore con 9 cartucce. Indagini che sono proseguite anche nella sua abitazione in provincia di Lecco, dove sono state trovate altre 2 pistole. Attualmente il trapper Zaccaria Moubib si trova nel carcere di San Vittore, ma sabato avrebbe dovuto esibirsi al Kings, nota discoteca di Jesolo, invito che ha creato scalpore e anche qualche malumore. Noi abbiamo fatto un lavoro anche per quanto riguarda la musica negli spazi pubblici, nei festival, nei concerti, e quindi non si troveranno mai trapper o nomi di questo tipo nel nostro palinsesto, quindi questo è un nome che ovviamente a noi non trova condivisione. Nonostante questo, il sindaco De Zotti fa sapere che l'amministrazione non ha voce in capitolo sugli artisti che strutture private decidono di far esibire, ma dietro le scelte in città è stato fatto un lavoro di prevenzione e consapevolezza. La città di Jesolo ha iniziato ormai da qualche anno un percorso per promuovere un divertimento libero, assolutamente libero, ma responsabile, quindi all'interno delle regole e la condivisione di messaggi improntati al rispetto della legge. Il lavoro fatto in questi anni dalle discoteche, dai locali in generale, è improntato alla serietà e quindi noi non abbiamo mai avuto problemi di ordine pubblico e sicurezza. Un invito che la discoteca aveva inserito nella sua programmazione ancor prima che si sapesse dei suoi precedenti. Eventi che sono sempre stati gestiti senza arrecare nessun tipo di disagio alla comunità, né tantomeno senza presidi di sicurezza, perché vengono investite importanti risorse nel personale di sorveglianza e anche in un sistema di ultima generazione di videosorveglianza. Un palinsesto di 60 eventi
dentro al quale può essercene anche qualcuno che non aggrada i gusti o che magari diventa un personaggio discutibile. Oggi purtroppo il problema è sociale e non è sicuramente imputabile a un locale. Cambiamo argomento, ci sono numeri impietosi, quelli della CNA del Veneto, 2.400 imprese in meno rispetto all'anno scorso, aumentano i fallimenti e rallenta l'export, è un allarme che viene lanciato prima di tutto alla politica. Sono dati preoccupanti che dimostrano un rallentamento dell'economia regionale. L'abbiamo visto anche nei confronti che facciamo con la Lombardia e con l'Emilia Romagna. La Regione Veneto sta crescendo meno, anzi è in fase di calo dei dati economici e questo ci preoccupa. Tra le 3 regioni che fanno da traino all'economia nazionale, il Veneto sta passando da locomotiva a semplice vagone. I numeri resi noti a Marghera dalla CNA, elaborando i dati di Infocamere sul secondo trimestre 2025, rapportato allo stesso periodo del 24, hanno convinto l'Associazione degli Artigiani a lanciare un allarme drammatico. Il Veneto produttivo si sta fermando. Abbiamo un calo delle imprese rispetto all'anno scorso di 2.400 imprese solamente nella prima parte dell'anno, 1.200 di queste sono imprese artigiane. Ci sono un aumento dei fallimenti dei concordati preventivi e un calo dell'export complessivo di 239 milioni rispetto all'anno scorso. E tutto questo solamente all'inizio delle dichiarazioni delle attività sui dazi che devono ancora produrre gli effetti. Probabilmente è presto per dirlo, ma è possibile che ci si stia per trovare di fronte ad un caso Veneto, le cui cause sono parecchie, non ultima il rallentamento della Germania. Ma ciò non toglie che l'allarme sia tale da mettere in discussione persino il sistema di sviluppo economico che per decenni ha generato il benessere di questa regione. È chiaro che dovrà essere, secondo me, rivisto un po' il modello di sviluppo regionale rispetto al passato. Bisogna puntare di più sull'innovazione, sulla crescita, sulle nuove tecnologie, su attività con maggior valore aggiunto per dare una crescita maggiore al territorio nel suo insieme. E in questo ambito chiaramente il ruolo delle istituzioni della regione in particolare è molto importante. Proprio ciò che sta accadendo in regione rappresenta un ulteriore fattore di apprensione. Il periodo di transizione che in vista delle elezioni porta ad un esercizio provvisorio determinerà l'arrivo di provvedimenti di politica economica solo entro i primi mesi dell'anno prossimo. Un rallentamento amministrativo che arriva proprio nel momento in cui alla politica sono chieste risposte urgenti. Risposte urgenti alla politica, gli appelli delle categorie produttive li abbiamo raccontati in questi giorni e quello di oggi è soltanto l'ultimo ed è molto forte, quello della CNA del Veneto, con una politica regionale, o meglio una situazione regionale schizofrenica, un centro-sinistra in campo da un mese e un centro-destra ancora fermo sullo stallo. A lanciare un appello perché si faccia in fretta è anche Forza Italia per bocca del coordinatore provinciale veneziano Gianluca Forcolin, ex storico leghista, che lancia frecciate al carroccio postando una lettera di 2 anni fa firmata niente meno che Giancarlo Gentilini. Un po' di malumore, un po' di mal di pancia per quello che la Lega ha fatto e mi ha fatto nel 2020 emerge, e quindi pensare a quelle parole così lucide di un uomo che le ha scritte di pugno oggi in un mondo social, fatta da un uomo che l'ha scritta a 94 anni con tanta lucidità, mi ha detto, ho pensato tra me e me, è giusto che si sappia. La Lega attuale ha avuto il coraggio di abbandonare un uomo che era il degno erede di Zaia. Così scriveva Giancarlo Gentilini nel 2023, destinatario quel Gianluca Forcolin che aveva appena lasciato la Lega per Forza Italia ed ora, da coordinatore provinciale degli Azzurri nel Veneziano, è uno degli uomini di Flavio Tosi in campo per la corsa alle regionali. Luglio 2023 erano i mesi in cui Forcolin aveva rotto con il carroccio dopo il caso rimborsi Covid che l'aveva travolto suo malgrado, visto che tali rimborsi non erano mai stati percepiti. Una vicenda che gli era costata la candidatura alle elezioni 2020 e un ostracismo che lo stesso Gentilini definiva sacrilega inquisizione, denunciando l'assenza di ravvedimento o mea culpa da parte della Lega e condendo il tutto con un Zaia tace sempre. Forcolin posta la lettera su Facebook e non è un caso lo faccia in giorni di fibrillazione per il centrodestra veneto. Me la sentivo talmente dentro in questo tsunami politico dove insomma stiamo vedendo grandi paginate che sono quelle che stanno emergendo tutti i giorni per il candidato, per le liste eccetera, e mi è venuto in mente quell'uomo retto che è Giancarlo Gentilini, che è stato sempre il mio mentore anche quando ero sindaco a Musile di Piave, e quindi è sempre stato uno che mi ha dato delle dritte sul come deve comportarsi un buon amministratore
amministratore. E un buon amministratore, sembra dire Forcolin, non può e non deve far aspettare il territorio. Lo stallo del centrodestra resta la spina nel fianco di tutta la coalizione. Noi abbiamo una partita che è pressoché vinta, perché in Veneto insomma il centrodestra ha percentuali importanti, ma posso dirlo personalmente, non stiamo facendo bella figura, nel senso che abbiamo tutte le carte in regola per oggi trovare il candidato. I cittadini e i veneti hanno bisogno oggi di risposte, quindi credo che si sia assolutamente in ritardo e si debba trovare il candidato migliore per dare una guida e un'amministrazione regionale che sia in grado di dare risposte ai veneti, al mondo delle imprese, all'economia, ma soprattutto alla sanità e sociale, che stanno chiedendo risposte. Invece oggi i talk show, i media eccetera stanno parlando più di spartizioni e di equilibri che di veri e propri programmi elettorali. Non ci sono preclusioni sui nomi, l'importante è partire, perché mancano 2 mesi e noi dobbiamo parlare di programmi e non appunto di spartizioni. Tutto questo mentre si avvicina a Pontida 2025, che ora Forcolin guarda da lontano e con un evidente, chiaro distacco. È un raduno che ha cambiato pelle. Se si pensava 30 anni fa alla Pontida e alla Pontida di oggi è completamente cambiata, ma ripeto, per me è una pagina che ho già voluto voltare. Nel prossimo servizio la sanità è un innovativo screening che ridisegna le linee guida per prevenire le malattie cardiache acute come l'infarto. Predire gravi patologie cardiache come l'infarto attraverso un innovativo screening cardiovascolare è quanto presentato al Centro di Medicina di Mestre, applicando un nuovo protocollo di prevenzione che mette insieme un'equipe di specialisti multidisciplinare. Il paziente viene preso in carico con esami cuciti su misura di primo e secondo livello, fino ad arrivare, se necessario, a valutazioni di terzo livello di approfondimento. L'obiettivo è quello di intercettare in una fase preclinica quei soggetti asintomatici nella fascia di età tra i 45 e i 70 anni. Abbiamo presentato la nuova tecnologia, ma soprattutto i professionisti che lavoreranno a questo progetto, che sono tra cui il dottor Rigo, il quale naturalmente porterà all'interno della nostra struttura, oltre che la sua professionalità, anche tutto quel lavoro che sta facendo di ricerca, e quindi farà crescere quello che è il servizio. Il dottor Fausto Righi è stato l'ideatore del progetto Pensarci Prima, da cui nasce lo screening, con l'intento di valutare se le carte di rischio con cui si predice la possibilità di sviluppare malattie acute cardiache funzionano ancora. Lo specialista ha condotto uno studio su oltre 1000 pazienti sani tra i 45 e i 70 anni che presentavano almeno un fattore di rischio. Il 75% non ha presentato alcuna patologia, mentre il 25% aveva una malattia coronarica. Il 6%, quindi stiamo parlando di 64 soggetti, che non sono pochi, abbiamo trovato una patologia talmente rilevante che abbiamo dovuto praticamente appoggiarli in emodinamica dell'ospedale dell'Angelo, alcuni anche all'ospedale di Treviso, per completare la terapia di tipo meccanico, cioè la rivascolarizzazione con l'angioplastica e con lo stent. 6 addirittura hanno dovuto fare 3 bypass ciascuno. I risultati dello studio sono stati presentati al congresso della Società Europea di Cardiologia a Madrid. In Italia le malattie cardiovascolari rappresentano la prima causa di morte. Ancora oggi su 10 persone colpite da infarto, su 3-4 non si riesce nemmeno ad intervenire. Una prevenzione efficace è quindi l'unica arma utile per ridurre la mortalità. Ed ora lungo la riviera del Brenta per la Riviera Fiorita. Abbiamo qui un fulcro del Villa Pisani, fa 150.000 visitatori all'anno. È uno dei gioielli storico-artistici del Veneto, ma Villa Pisani Astra è anche un volano turistico per tutta la Riviera del Brenta. E le oltre 20.000 persone che hanno assistito al naviglio acqueo della 47esima edizione di Riviera Fiorita sono la testimonianza di quanto questo territorio possa e debba investire in accoglienza turistica, soprattutto straniera. Questo sarà uno degli obiettivi, ci stiamo lavorando con la conferenza dei sindaci della Riviera del Brenta, in modo tale di essere sempre più attrattivi per il turismo straniero, ma ovviamente anche per quello italiano, e aggiungo anche per quello di prossimità. Perché da piccole indagini, da piccole analisi personali, ho scoperto che molti residenti in Riviera non hanno ancora visitato Villa Pisani, ad esempio. Ecco allora che eventi come il corteo acqueo, composto da 50 imbarcazioni configuranti i costumi del Settecento veneziano, non sono solo rievocativi, ma dovranno sempre più coniugare la storia allo spettacolo culturale, con una sensibilità verso l'ambiente, come ha dimostrato la presenza di diverse associazioni cicloturistiche alla Vogata, dal Ponte dell'Orologio di Stra fino a Malcontenta. Riviera Fiorita naturalmente in questi anni è cambiata, perché era partita come una manifestazione di
protesta per lo stato di degrado che aveva il Naviglio, e adesso è diventata una delle manifestazioni più importanti della Riviera del Brenta, dove lega cultura, sport e tante attività collaterali che rispecchiano tutta la Riviera del Brenta. Tra le imbarcazioni importante il ritorno di associazioni da Venezia. Abbiamo riallacciato i rapporti solidi con il Comune di Venezia e ha concesso le 9 caorline e una bissona che vanno a implementare il parco barche che c'è quest'anno in Riviera Fiorita. Un corteo acqueo che ha sostato in più approdi, abbinando Riviera Fiorita ad altri eventi, confermando come territorio e iniziative possano ulteriormente sviluppare una filiera turistica capace di attrarre capitali, ma soprattutto giovani imprenditori. Infatti Riviera Fiorita, a dati alla mano, il periodo di Riviera Fiorita aumenta le presenze qui in Riviera del Brenta, e perciò è uno stimolo anche per chi va a visitare Venezia, deve venire in Riviera del Brenta, perché territori come il nostro, con le ville che abbiamo, in giro non ce ne sono. Vi lascio al meteo, grazie per averci seguito, arrivederci.